Dany, ce l'ho fatta. Ottimo. Dove sei? In una specie di tunnel di servizio. Sono dall'altra parte. Prosegui e arriverai alla colonia. Ci hanno promesso una nuova vita. Sì, come no. E invece è sempre lo stesso schifo. Faccio pure i doppi turni, ma ancora non basta. Senti, Mel, scusa ma ci vorrà più del previsto. Odio saperti bloccata sull'elica. Ti prometto che mi raggiungerai presto. Mi manchi. No, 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 no. Ho giunto la colonia. Tu dove sei? Vedi il faro? Ti aspetto lì. Faro, ricevuto. Ho detto che ero una perdita di tempo. Ma io, JC, non mi ascolta. Adesso la mia squadra deve pure fare gli straordinari. Spero solo che trovino quello che cercano. No, non so. No, non so. No, non so. Perfetto, ce ne sono altri. No, non so. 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 Non so. No, non so. Grazie a tutti. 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 Jacob. Ho... Grazie a tutti. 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 mi aiuti. a tutti. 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 gli impianti. a tutti. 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 la a tutti. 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 a tutti.